Il bosco bandito Su un'erta china, a strapiombo sulla forra del torrente, c'era un bosco bandito e impenetrabile. Dall'alto si percepiva il rumore dell'acqua che scorreva tra rocce e strettoie mai raggiunte dal sole. Laggiù si aprivano cavità scavate nella roccia dall'acqua e laggiù vivevano le pagane. Erano donne divenute selvagge che si nascondevano in quegli anfratti per fuggire dalle leggi di Dio e dei suoi figli in terra. Nessuno sapeva cosa facessero quelle misteriose figure. Né gli uomini né soprattutto i bambini potevano addentrarsi nel bosco bandito. Rischiavano infatti di cadere in voragini profonde da cui non si sarebbero mai potuti salvare. Un giorno però, un uomo trovò il coraggio di scendere giù nella forra per recuperare una pecora fuggita dal gregge. Al sopraggiungere del buio, dato che non era ancora tornato, la gente della vicina borgata cominciò ad allarmarsi. Ma nessuno osò andare a cercarlo. Si limitarono a chiamarlo a gran voce. Martìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì in viso e incapace di proferir parola molto molto tempo dopo iniziò a parlare di quel luogo misterioso vicino all'acqua e delle creature che aveva incontrato misteriose figure femminili che camminavano a piedi scalzi rivolti all'indietro come in processione su e giù su e giù sulla sabbia così fine che sembrava passata al setaccio i loro capelli incolti scendevano lungo la schiena e indossavano vesti di tela scura stretti in vita da una cinta nera annodata sul davanti quando le pagane si accorsero di lui tutte insieme lo fissarono insistentemente con occhi cattivi il viso pallido e scavato simile a quello dei cadaveri martin ce fa tu chi lui scappò terrorizzato nel buio fitto della notte senza sapere dove stesse andando e con il terrore di essere inseguito a dire il vero la gente del posto non seppe mai se le pagane fossero davvero cattive come le streghe in ogni caso le madri tenevano i figli lontano dal bosco bandito lontano ti Grazie a tutti